ERI, QUI! ERI, DI, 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 DI! GORRA, ERI! All'imai che è gol eh! All'imai gol, cứ che non c'è stata una fiesta al basso. Che giocci, è! Sen ti vogliono fare la fiesta! Guarda, guarda, pochi! Sen ti vogliono fare la fiesta! Sì, che bello! Ah, Frago! Sì, che bello! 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 Sì, che bello!